Musica One thing which leading to the next A bit of a more than I could choose Direi che è in linea con quello che ha fatto dall'inizio della sua campagna E' grande, molto grande E speriamo che avvenga tutto quello che ha detto Mi dà l'idea di qualcosa di diverso, di voler fare un cambiamento Non solo Veltroni ma la nascita proprio del Partito Democratico E' stato bravissimo, spero che vinca Ha fatto dei buoni propositi Speriamo che questa volta vengono messi in atto Io da operaio ritengo che abbia fatto un discorso molto leale Molto sincero e questo è quello che penso che sia Sì, in Italia si può fare tutto il bluff